Hello my friends, today I'm with Angela. Ciao! She's an Italian model. What happened? I'm going to translate. Allora, essendo io una ballerina, quindi sto sotto dancer sforzo, too. sto sotto sforzo H24 praticamente, ho problemi alla parte lombare, della Low back schiena. pain. Sì, e la cervicale ovviamente. Okay. Quella And sempre. something cervical, easy to translate, so you can get that from the Italian language. Let's check everything together. I would like to start with a little test. Piegati in avanti, so bend forward. Yes, I'm gonna compare this side with the other one. Okay, you can come up, poi tornare su, brava. Try to relax as much as possible. Comoda, comoda, andiamo, brava. Ok. Ready? It's not painful, eh? Second part, let relax, ok? Yes, ok. Ero bella... Ancora siamo all'inizio. Ah, ecco. It's just a warm up. She's not so stuck till now. Just a little warm up and then we're going deeper inside. Turn on this side, please. Ok, straighten your legs. Brava, stendi così, benissimo. And here we go. Comoda, comoda. E andiamo. Brava, adesso lascia cadere le gambe completamente. Brava, drop your legs. Perfect. Wonderful. Wow! Yes! Wow! Benissimo. Molto molto bene. Ecco, lì dovevo this proprio... side. Oh. Mhm. We have to do something else. I will approach the pelvis now. Ok. Lascia cadere le gambe, bravissima. Ok, pancia in su e ci riposiamo. Brava, tutto bene? Sì. Ok, put down your legs, lasciate giù le gambe, brava, e andiamo. Ok, un'altra, rilassa. Benissimo. Scrocchio tutta, eh? Sì. Non so come si dice in inglese, ma... Crunchy patient. Scrocchiare scrocchiarello. Scrocchiarella! Ok, turn this side please. Brava, stendiamo le gambe. Lascia cadere le gambe, bravissima. Abbandonata. Ok. Once again. Yes. Allora, abbandona le gambe di nuovo, drop your legs. Yes, relax, relax, relax. Ok, wonderful. Giù le gambe. Brava. That's fine. Once again. Last one. Ok, good. So come a little more downward. Vieni. Scendi, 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 scendi. Brava, ferma così. Ancora un pochino di più. Brava, bravissima. Ferma così, eh? Ok. Allora. Inspira. Fuori l'aria. Ok, brava. Questa era un po' forte. Ci sei? Sì. Yes, was a really tough technique. Very good. Yes, that's fine. Adesso pancia in su di nuovo. Ok. Ci mettiamo belli comodi. Bravissima. Torno su. Sì. Oh, bene. Piccola modifica in più. Brava, bene. Senti dove? Sì, vieni più sul bordo da questo lato, ancora di più, ancora di più. Brava, rilassata, ferma così. Brava, bene così. Bene così, ok. E adesso ruota da questo lato, benissimo.
Let's bend knees. Let's keep straight just the back. It's fine. Sempre rilassata. Brava. E andiamo. Piano piano, Ok. Brava. Bene così. Bravissima. Pancia in su. Sì. Molto bene. Ci siamo. Ah, mi Magari. sembra vero come... Perché il mio problema è che non tocca mai la mia schiena. C'è E una invece, piccola iperlordosi. e invece Lo stiamo adesso proprio... scaricando, brava. We have a little hyperlordosis and we are unloading this side. Okay. Yeah, that's fine. Don't give up. Try to stand a little more. Ce la facciamo? Sì. Resisti, eh? Brava. That's a little painful. Ok. Bene. Ok. Yes. Fine. Brava. Pancia in su e ci riposiamo. Benissimo. Let's go. Brava. Alla grande. È scrocchiato tutto. Sì. Vai un pochino più su. Bene così, brava. Rilassa tutto. Oh, perfetto. Adesso veniamo un pochino più su. Brava, ti bassi, comoda, comoda. Uno. Bravissima, piano piano. Bene. Perfetto. Ok, Oh. questa era importante. Sì. Brava. Ho sentito. Sì. Ah. Wow, that was very interesting. Hold your neck, it's fine. Rilassatissimo. Brava. Molto bene. Relax. Allora, cerca di rilassarti completamente, va bene? Brava. Little lift, relax. Yes. Oh. Brava. That was the opposite. Very good. Very good. Yeah. Hai sciolto tu? Perfect. Adesso completamente rilassata. Brava. Relax as much as possible. Ok. Ah! Ci siamo. Brava. Take your time. Aiuto! Riprenditi. Com'è andata? Oddio! Come si è sentita? Bene! Dove l'hai sentita? Dietro, Ovunque. Brava. ovunque, sì, ma tutta la colonna, cioè Yes. da qua dietro fino a She felt the whole spine. Yeah, it was an explosion. Sono morta. Sì, still alive. Vieni un pochino più giù. Brava, e riprenditi. Now you need some minutes just to recover from very tough approach. Io proprio. Brava, e ti rilassi. Ferma qua. Take your time. Yeah. Oddio. Let's wait. Meanwhile, I'm gonna check all the rest. You just have to rest and relax now and recover a little more. Ok. Yes. Bene. Ok. Last one. Ok. Fine. Sulle mani sembrano tipo scosse.
Sì? Quando lo senti Sì. sbloccare? Ok. Could be a little tension and stiffness on the fingers, so that's why I'm going to crack all the joints. Molto molto bene. Pancia in giù, face down. And now, do you remember the Sphinx technique? Ricordi la tecnica della Sfinge? Quella che ci mettiamo sui gomiti? Brava. Sì. Yes, that's fine. Ok, let's prepare everything. Devi stare così con le spalle su. So, let's keep straight your posture. Yeah, your shoulders. Ma adesso lascia cadere solo la testa. Drop just your head. Benissimo. Rilassata, abbandona la testa. Bravissima. Let's prepare everything. Ok. Perfect. Brava. Wow. Tutto bene? Sì. Ok. Other side. Brava così. Relax as much as possible. Ok. Oh. Perfetta. Wow. Brava. Benissimo. Pancia in giù sempre, braccia lungo i fianchi e ci riposiamo un attimo. Brava. Brava, bene così. Stiamo procedendo molto bene. Rilassa le spalle, piano piano dall'altra parte, brava. Molto bene. Adesso tieniti forte qui. Hold on tight to the edge, right there. Yes, perfect. On the edge. Rilassata. Ok, molto bene. Brava. Braccia lungo i fianchi, ci rilassiamo. Scocciato. Abbandonatissima. Oh, ci siamo. Brava. Molto bene. Finiamo questa parte. Ok. Other side. Oh. Benissimo. Questo lo posso dire che non era molto piacevole? She didn't like this kind of, No. of technique. Ok. Bene. Pancia in su e ci riposiamo. Pronti? Io meno. Allora, rilassa completamente qui. Brava. 1. Brava. 2 e 3. Benissimo. Di nuovo. 1, 2 and 3. Yes. Yeah. Fine. Open your mouth. Yes. Relax a little. Okay. Little more. Yes. Open a little more. Yes. Wait. Brava, ci sei? Ok. Piano piano stessa cosa dall'altra parte. Bravissima. Più rilassata che puoi. Rilassa tutto. No? Apri di più. 1, 2. Eccolo lì. Sentito. Ah, a destra sì, Sì, partire diverso. Rilassatissimo, abbandonata completamente. Fai scivolare la mandibola, brava, let's slide them out. Ok. Perfect. Brava. Ci sei? Sì. Altro lato. Oddio. We just change a little the angle and here we go. Ready? 3, 2, 1. Brava. Wow. Tutto bene? Sì. Alla grande. Molto bene.
fantastico. Let's sit on this side, mettiamoci tutti da questa parte, brava. Ah, era il lettino che scende. Sì, no, non sei tu. Oddio, mi sembrava di stare. Wow! Partiamo da questo lato, brava. Resta abbandonata, più rilassata che puoi. Ok. Ci sei? Sì. E adesso di nuovo poggiata. Stiamo andando alla grande, più rilassata che puoi. Abbandona tutto. Ok. Piccolo check sulla spalla e poi ci dici com'è andata. Tu resta rilassatissima. Brava. Rilassatissima. Brava. Oh, perfetto. Ah, Tutto bene? sì. Wow. Allora, mettiamoci in piedi e mi dici com'è la sensazione qua. So, let's check Ah, the no. sensation on the low back area. Allora, mi sento praticamente cioè la sensazione è come se fossi più lunga e come se She's taller stessi than before and sì, volando, Ok, cioè flying, fly so very proprio, light. sì. Yeah, lighter than E before, il sure. dolore dietro molto meglio, cioè non sento dolore. Ok. Anche stando semplicemente dritta io lo sentivo ovviamente. Sì. Prova a questa- piegarti, try to bend, try to move. It's fine? Yeah, she's very stretching. So. Yes. It was very, very, very fine. Okay, so let's say goodbye to our friends. 1, 2, 3. Bye bye. Thank you. Thanks for watching.